Buongiorno, buona domenica e benvenuti a questa prima edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. Impressionante scia di sangue sulle strade siciliane. Un noto ortopedico di Giarre e la moglie sono morti in uno scontro in moto sulla A29. Allo Sperone di Palermo un'auto fuori controllo investe una nonna che attraversava la strada con due nipotini. Morta l'anziana, gravi bambini. Sempre a Palermo non ce l'ha fatta, il piccolo Thomas, il bimbo di 4 anni, è morto dopo 5 giorni di agonia in ospedale. Si era schiantato con una mini moto contro un muro. A Randazzo, nel Catanese, brillano 2 bombe della Seconda Guerra Mondiale, i residuati bellici si trovavano nel centro del paese, necessario evacuare oltre 1300 abitanti. I lavori del ponte a partire dall'estate, lo annuncia l'amministratore delegato della società Stretto di Messina, è stato sbloccato l'iter dal Consiglio dei Ministri. Bottiglie rotte, chiodi e spazzatura di ogni genere, così si presentano le spiagge libere della Playa di Catania alla vigilia delle festività pasquali. Calcio, il Catania vince ancora e in trasferta i rossazzurri si impongono a Cava dei Tirreni, decisivo il gol di Jimenez nella ripresa. Nel pomeriggio il Trapani ospiterà l'Altamura. Ancora buongiorno, lo avete sentito dai titoli, una tragica scia di sangue sta caratterizzando questo weekend sulle strade siciliane e ieri uno schianto nel Trapanese, 2 morti, tra le vittime l'ortopedico ed ex assessore del comune di Giarre Finocchiaro, sconvolta la comunità del paese etneo, il cordoglio del sindaco Cantarella, una tragedia immane, perdiamo uno stimato professionista, il servizio di Tonino De Mano. Erano a bordo di una moto di grossa cilindrata quando, per cause in fase di accertamento, si sono scontrati con un'auto guidata da un 39enne all'altezza di Paceco sulla 29 diramazione per Trapani Birgi. Sono morti così Giovanni Finocchiaro, 60 anni, ortopedico ed ex assessore a Giarre, e la moglie Serafina Cantarella, 57 anni, entrambi residenti a Macchie, molto conosciuti nell'Interland ionico. La tragica notizia è subito rimbalzata sui social, gettando nello sconforto la comunità di Giarre. Finocchiaro era una figura molto conosciuta e stimata per la sua professione medica e per il suo impegno politico durante la sindacatura Sodano. Profondamente colpito anche l'attuale sindaco Leo Cantarella, amico e collega di Finocchiaro. Sono sconvolto, è una tragedia immane, ha detto. La comunità gerrese perde uno stimato professionista ed un uomo per bene apprezzato per le sue straordinarie qualità umane. Chiusi nel dolore anche i colleghi dell'ospedale Sant'Isidoro di Giarre, per la cui riattivazione del pronto soccorso Finocchiaro da medico e da gerrese si era battuto strenuamente. E allo Sperone, rione di Palermo, un'auto fuori controllo ha investito una nonna che passeggiava con 2 nipotini e stava attraversando la strada. L'anziana è morta, sono in gravi condizioni i bambini. Manlio Viola. Tragedia della strada allo Sperone, popolare quartiere di Palermo. Una donna di 65 anni che stava attraversando la strada con i suoi 2 nipotini, uno di 3 anni e l'altro di 2, è stata investita da un'autovettura guidata da una giovane napoletana di 24 anni. L'incidente è avvenuto in via Portella delle Ginestre. Subito soccorse, le 3 vittime sono state trasportate d'urgenza all'ospedale Buccheri La Ferla, ma il personale sanitario ha solo potuto constatare che la nonna, Vincenza Lombardo, di 65 anni, era morta nel tragitto. Ricoverati in condizioni definite gravi i 2 bambini, uno allo stesso ospedale Bucchieri La Ferla, il più piccolo invece all'ospedale civico, ma entrambi dovranno subire delicati interventi chirurgici nel più attrezzato ospedale pediatrico di Cristina, noto ai palermitani come l'ospedale dei bambini. Dai primi accertamenti sembra che la giovane, alla guida di una Fiat 600, abbia perso il controllo della sua autovettura, investendo i 3 malcapitati prima di terminare la propria corsa sul marciapiedi. Una tragedia tremenda che ha commosso l'intero quartiere dello Sperone e la vicina borgata industriale di Brancaccio. I vicini di casa della signora Enza pensano già di organizzare una veglia di preghiera per i piccoli feriti, oltre che per la vittima.
Ed è morto in ospedale dopo quasi 5 giorni di agonia il piccolo Thomas, il bambino di soli 4 anni che si era schiantato lunedì scorso contro un muro a bordo della sua minimoto. La polizia municipale indaga e ha inviato una relazione alla procura e la famiglia adesso però rischia una denuncia. Maglio Viola. Una relazione con 2 ipotesi di reato è stata inviata dalla Polizia Municipale alla Procura di Palermo dopo la morte di Thomas Viviano, il bambino di appena 4 anni che lunedì scorso si è schiantato contro un muro a bordo di una minimoto. L'incidente era avvenuto in via Giovanni Bruno, nella borgata palermitana di Bocca di Falco, a poca distanza dall'abitazione del piccolo. Secondo gli accertamenti della Polizia Municipale, il mezzo, che era provvisto di rotelle, non poteva essere utilizzato dal bambino su strada. Per questo i vigili urbani hanno redatto una comunicazione di notizie di reato che hanno inviato per le valutazioni del caso alla procura. A soccorrerlo era stato il padre, che lo aveva trasportato all'ospedale Ingressia, ma dopo averlo intubato i sanitari lo avevano trasferito all'ospedale pediatrico di Cristina, dove il bambino è stato sottoposto a un delicato intervento neurochirurgico a causa delle gravissime lesioni interne e per ridurre la pressione delle fratture facciali riportate. Ieri pomeriggio le condizioni del piccolo si sono ulteriormente aggravate e in serata è sopraggiunto il decesso. La procura ha disposto la restituzione della salma alla famiglia per organizzare i funerali e deciderà nei prossimi giorni sulla formulazione di eventuali ipotesi di reato nei confronti dei genitori. Un 17enne è stato picchiato davanti a un locale pubblico a Misilmeri nel Palermitano. Sembra che la lite sia scoppiata per motivi di gelosia, forse un like su un post social di una ragazza, un like di troppo evidentemente. Il ragazzo, dopo essere stato colpito da un pugno, è caduto a terra ed è svenuto e nella notte è stato operato all'ospedale civico per un'emorragia cerebrale. La prognosi è riservata, indagano i carabinieri. Ancora una tragedia sul lavoro, un operaio è morto schiacciato da una porta blindata nel Trapanese. A perdere la vita Pietro Zito, un operaio di 35 anni originario di Montelepre ma da tempo residente a Cinisi. Marco Gulla. Un'altra, l'ennesima tragedia sul lavoro. Pietro Zito, un operaio di 35 anni, originario di Montelepre ma residente a Cinisi, in provincia di Palermo, è morto all'ospedale Villa Sofia del capoluogo a seguito delle gravissime ferite riportate in un tragico incidente avvenuto a Misiliscemi, nel Trapanese. L'uomo dipendente di una ditta di infissi di Carini è stato schiacciato dalla stessa porta blindata che stava trasportando per una consegna. Zito si trovava nel comune trapanese per consegnare appunto una pesante porta blindata per conto dell'azienda di Carini per cui lavorava. Durante le operazioni di trasporto o scarico della porta qualcosa è andato storto. La pesante struttura ha travolto l'operaio schiacciandolo. Immediatamente sono scattati i soccorsi. Data la gravità del quadro clinico, i medici hanno disposto il trasferimento del paziente prima all'ospedale civico di Palermo e successivamente al trauma center dell'ospedale Villa Sofia, sempre nel capoluogo siciliano, struttura specializzata nella gestione dei traumi più complessi. Purtroppo, nonostante gli sforzi dei medici e le cure intensive, Pietro Zito non ce l'ha fatta ed è deceduto oggi. 2 operai sono rimasti gravemente feriti con ustioni in gran parte del corpo. Questo è il bilancio dell'ultimo incidente avvenuto nel polo petrolchimico di Siracusa, esattamente nell'impianto della Sonatrach, impianto che la procura ha sequestrato. Il servizio. Le sirene che lanciano l'allarme, l'incendio alla Sonatrach di Augusta, tutto in queste immagini amatoriali. 2 gli operai rianimazione al Canizzaro di Catania, con ustioni di secondo e terzo grado nel 30% del corpo. Sono gravi, ma al momento non in pericolo di vita. Ancora un incidente sul lavoro e il tema della sicurezza che torna alla ribalta. Noi richiamiamo l'attenzione verso la sicurezza dei nostri lavoratori, sia del diretto sia dell'indotto. Il momento difficile che vive l'area siracusana non può permetterci di fare dei passi indietro su un tema
tema così importante. Sono le 20 di venerdì, quando secondo una prima ricostruzione i due stanno avviando un fornetto di rigenerazione nella sezione F751 dell'impianto Butamer. Poi lo scoppio e la fiammata che li prende in pieno. Partito l'allarme, l'evacuazione dell'area e la paura che si diffonde in tutto l'Interland. Ma come rassicura l'azienda, è tutto sotto controllo, nessun pericolo per l'ambiente. La procura di Siracusa intanto ha sequestrato l'impianto per capire meglio cosa sia accaduto. A Randazzo, nel catanese, cambiamo completamente argomento, sono state fatte brillare 2 bombe della seconda guerra mondiale. Un'operazione delicata perché i residui bellici si trovavano proprio nel centro storico del paese, che è stato fatto evacuare. Pensate, sono state spostate più di 1300 persone nei tempi in cui si dovevano realizzare appunto le operazioni di brillamento degli ordigni bellici. Ci racconta tutto Orazio Longo. Attenzione! Pronti per il fuoco! 3, 2, 1, fuoco! Una bomba aerea di fabbricazione americana del peso di circa 115 kg e una inglese delle stesse dimensioni con esplosivo ad alto potenziale, entrambe risalenti alla seconda guerra mondiale, sono state fatte esplodere dai militari del 4º reggimento Eugenio Guastatori a Randazzo, in provincia di Catania. L'operazione di bonifica è stata particolarmente complessa perché ha interessato il centro storico del paese. La prima bomba si trovava nell'area adiacente alla Basilica di Santa Maria Assunta ed è stato necessario sgomberare 1300 persone. Evacuate anche la caserma della polizia stradale e 6 strutture ricettive. L'ordigno inglese invece era stato rinvenuto nel terreno di un vivaio. Le operazioni di neutralizzazione sono state condotte con sistemi robotizzati. Gli ordigni sono stati prima resi inerti sul posto e poi trasportati in una cava per la distruzione. Gli artificieri del 4º reggimento Eugenio Guastatori sono gli unici abilitati a gestire situazioni di questo tipo. Dall'inizio del 2025 hanno condotto 19 operazioni in tutta la Sicilia, bonificando 58 ordigni. La zona dell'Etna è stata interessata da forti conflitti durante la seconda guerra mondiale, soprattutto durante la ritirata delle truppe tedesche verso Messina. Si trovano parecchi ordigni bellici in tutta la Sicilia. Faccio un esempio: nel 2024 sono state condotte 101 operazioni di bonifica e distrutti 358 ordigni, di cui 4 bombe d'aereo. L'operazione di Randazzo è stata coordinata dalla Prefettura di Catania e ha interessato la Polizia, i Vigili del Fuoco, la Croce Rossa, l'Ente Nazionale Aviazione Civile e la Soprintendenza per i Beni Culturali. Adesso parliamo del ponte sullo Stretto di Messina. L'amministratore delegato della società, Pietro Ciucci, annuncia che i lavori cominceranno già in estate perché è stato sbloccato l'iter dal Consiglio dei Ministri. Il servizio di Francesco Triolo. L'avvio dei lavori per il ponte sullo Stretto avverrà in estate e l'amministratore delegato di Stretto di Messina Pietro Ciucci, intervistato dal Nuovo Settimanale Economico Moneta, a tracciare lo stato di avanzamento dell'opera. Ciucci ha ricordato lo stato dell'iter che lo scorso mercoledì ha registrato l'approvazione del report IROPI dal Consiglio dei Ministri, mentre sono in corso di predisposizione le comunicazioni al Ministero dell'Ambiente e alla Commissione europea per gli aspetti relativi alla valutazione di incidenza ambientale, procedure che verranno concluse dopo Pasqua. Il via libera del CIPES, che avrà luogo a valle dell'intero iter autorizzativo, è previsto a giugno e consentirà di poter avviare la progettazione esecutiva del programma delle opere anticipate come accantieramento, bonifica da ordigni bellici, indagini archeologiche e in maniera graduale le procedure espropriative. L'amministratore delegato ha ricordato che il ponte è stato oggetto di critiche e fake news, come quella che l'opera sia già costata miliardi di euro, mentre invece, come si evince dai bilanci di Stretto di Messina, sono stati spesi circa 300 milioni da quando è stata costituita la società negli anni '80. Il ponte prevede un investimento complessivo di 13,5 miliardi di euro a fronte di un impatto sul PIL nazionale di 23 miliardi di euro e ha già ottenuto il benestare di Governo e Unione Europea. Ciucci ha inoltre ricordato che la realizzazione del ponte verrà accompagnata da un grande piano di investimenti, 70 miliardi di euro, su strade e linee ferroviarie di Sicilia e Calabria. Rifiuti, vetri rotti, chiodi arrugginiti, ecco come si presentano alla vigilia delle festività pasquali le spiagge libere catanesi. Il servizio di Tonino De Mana. Turisti indignati che guardano il mare e vanno via, facendo attenzione ai tanti vetri disseminati a ridosso della spiaggia libera numero 1.
L'immagine simbolo è questa e forse basterebbe per documentare l'indecoroso stato in cui versa la playa, un tempo fiore all'occhiello di Catania. La stagione balneare alle porte, al di là dei proclami, si avvicina tra incertezze, inciviltà e scene di ordinario degrado. Fermarsi in spiaggia a prendere il sole non è proprio una buona idea, visto che si fa fatica anche a trovare pochi metri per appoggiare il telo da mare. Anche le punte per fare l'insulina, vedere la glicemia, fa schifo, letteralmente schifo. Passate le scarpe prima, con il piede, per vedere se c'era qualcos'altro. C'è stato di peggio. Si tratta solo della pulizia, non dico qua il prato o altro, mettere delle strutture, ok, cavolo, almeno sta roba qua è incredibile, indecente, sta montagna di vetro, spazzatura. Praticamente è la stessa identica situazione ogni anno. Sporcizia, degrado, incuria, ma soprattutto la presenza di resti di pedane e di strutture che devono essere rimosse. Si parla tanto di rilancio della playa. Qui l'unica cosa che lanciano è la spazzatura. Poi rilancio vero e proprio io non ne vedo. C'è chi alla playa raccoglie fiori, ma il pericolo è sempre in agguato. Diciamo che questo qua è un chiaro segno di inciviltà, è pericoloso anche per qualche bambino che magari vuole raccogliere qualche fiorellino e poi magari con i piedi scalzi si può anche tagliare. Chi arriva, avendola già frequentata, si sbilancia. Se non mi prende qualche malattia, sì. E non va meglio nel piazzale antistante la spiaggia libera numero 2. Tra qualche mese sarà pieno di auto in sosta. Oggi è una discarica abusiva ed un luogo insicuro, anche per coppie in cerca di intimità. E Catania intanto si candida ufficialmente a diventare la capitale della cultura 2028. La giunta comunale, guidata dal sindaco Trantino, ha approvato l'atto di indirizzo che avvia il percorso verso questo ambizioso traguardo. Il servizio di Desiree Ferlito. Catania è pronta a scommettere su se stessa e sulla sua storia millenaria, candidandosi ufficialmente a Capitale Italiana della Cultura 2028. Un cammino complesso ma stimolante che vedrà la città etnea confrontarsi con altre realtà italiane per ottenere un riconoscimento capace di generare valore culturale, economico e turistico. Riuscire ad avere questa designazione come Capitale della Cultura significa avere un'economia di ritorno importantissima e allora anche su tutte le cose che non vanno, pensiamo al degrado, pensiamo ai rifiuti, se tutti convergiamo comprendendo che ne può derivare un utile a tutta la comunità catanese, allora magari diamo una spinta in più a fare quello che tutti desideriamo venga fatto perché la città sia migliore. Il primo step sarà la presentazione della manifestazione di interesse, secondo quanto previsto dal decreto del Ministero della Cultura. Successivamente dovrà essere elaborato e inviato il dossier ufficiale di candidatura. Vogliamo proprio dare l'idea di una città che si trasforma, che si rigenera, che riesce ad avere una forza straordinaria con energie positive. Ci sono anche quelle negative che non ci piacciono, ma ci sono quelle che ci consentono di avere un distretto dell'high tech che è sempre più evoluto e sempre più attrattivo. Una città ricca di tesori, nel corso dei secoli influenzata da diverse culture, ancora oggi conserva numerose testimonianze del suo passato glorioso. La sfida è lanciata. Le carte le possiamo sintetizzare nel giudizio di entusiasmo, talvolta potrei dire anche di estasi, di moltissimi che vengono da noi e scoprono una città che ignoravano esistesse, non solo per la bellezza naturale, ma anche per la bellezza dei nostri siti. Adesso ci fermiamo, una piccola pausa, poi apriremo un'ampia pagina di calcio partendo proprio dalle immagini del Catania che ha vinto ieri a Cava dei Tirreni. Ancora ben trovati nella seconda parte del nostro TG Sicilia, apriamo la pagina dello sport, del calcio e partiamo dal Catania che ieri ha giocato in anticipo la sua gara del campionato di Serie C, ha vinto in trasferta imponendosi a Cava dei Tirreni, decisivo il gol di Jimenez nella ripresa, adesso turno di riposo per gli etnei che coinciderà con il termine della stagione regolare, l'ultima partita poi sarà tra 2 settimane a Potenza. Marco Carli.
Quarta vittoria consecutiva in trasferta, la quinta nelle ultime 6. Il Catania espugna anche il Lamberti di Cava e fa un passo importante nella corsa alla miglior posizione possibile nei play-off. Toscano conferma l'ipotesi della vigilia schierando Inglese dal primo minuto davanti. Per il resto 2 altre novità: Quaini come previsto per lo squalificato di Tacco e Frisenna alle spalle della punta con Lunetta. Gli etnei pressano alto e recuperano palla, costruiscono così 2 occasioni. Sulla prima Lunetta serve Inglese che trova la respinta di Evangelisti. Sulla seconda l'attaccante del Catania va in rete su assist di Anastasio, ma è in fuorigioco. La Cavese risponde con il suo pezzo forte, il tiro dalla lunga distanza. Fella manda al lato con Dini che comunque è abbondantemente sulla traiettoria. Dall'altra parte ci prova invece Frisenna su assist di Raimo, anche in questo caso pallone fuori dallo specchio. Frisenna lascia spazio a Jimenez in avvio di ripresa. Proprio lui diventa protagonista al 60°. Celli, spostato nel ruolo di esterno di centrocampo dopo l'uscita di Anastasio per Allegretto, serve in mezzo Jimenez che con un gran tiro sotto la traversa batte Lamberti. Sesta rete in campionato per l'ex Atalanta Under 23, tutto in trasferta. La Cavese fatica a rispondere, Fella trova l'attenta risposta di Dini dopo uno scambio con Chirico. Il Catania tiene ma rischia tantissimo in pieno recupero con l'ex Chirico che libera il suo sinistro e colpisce in pieno la traversa. Pericolo scampato, finisce 0-1. Nel post gara Allegretto è stato portato in ospedale per accertamenti dopo un trauma contusivo alla testa. Adesso per gli etnei c'è il turno di riposo, poi l'ultima giornata col Potenza, ancora in trasferta, dove negli ultimi 2 mesi De Rose e compagni hanno recuperato convinzione e costruito le loro fortune in questo finale di stagione regolare. E a fine gara è stato sentito anche il tecnico toscano, soddisfatto della vittoria. Sentiamo. Abbiamo fatto una buona gara, la gara che volevamo fare. Il primo tempo siamo stati anche pericolosi, potevamo andare in vantaggio con Inglese, con i 2 gol annullati, se aspettavamo un pochettino di attaccare la porta forse potevamo fare meglio senza rischiare mai niente. Poi il secondo tempo abbiamo iniziato subito forti, abbiamo fatto gol di ottima fattura, abbiamo creato altre situazioni per raddoppiare, abbiamo sofferto quando c'era da soffrire perché avevamo Celli con i crampi, Allegretto con i punti in testa, ci sta che puoi soffrire. Abbiamo portato a casa una vittoria importante in un campo difficile. Adesso parliamo del Trapani che oggi al Provinciale ospiterà l'Altamura in cerca di una vittoria che manca, pensate, dal 1° febbraio. Il servizio di Franco Cammarasana. Rinfrancato dalla vittoria di Latina che ha posto fine alla striscia di 6 sconfitte consecutive, il Trapani prova stamani ad inseguire un successo che al Provinciale manca dal 1° febbraio. Affronta il team Altamura che nelle ultime 3 partite ha sempre perso, ma che con l'ausilio dei risultati delle altre squadre domenica scorsa ha conseguito al pari del Trapani la certezza della permanenza in Serie C. Di fronte quindi 2 squadre senza assilli di classifica, ma che per motivi diversi puntano entrambe al successo pieno. Tutte premesse quindi per assistere a una partita giocata a viso aperto, senza particolari tatticismi e magari con qualche scampolo di bel gioco, merce rara in un torneo dove l'importanza del risultato spesso penalizza la qualità dei singoli. Per l'occasione Sasa Aronica, che sulla panchina del Provinciale torna a sedere dopo la sconfitta dell'8 dicembre col Benevento che gli costò l'esonero, avrà a disposizione l'intera rosa. Potrà scegliere quindi chi mandare in campo senza essere condizionato da infortuni o squalifiche. In settimana abbiamo ritrovato l'entusiasmo che ci mancava da parecchio, assicura il tecnico. Per averne conferma lo dirà il campo oggi pomeriggio con inizio alle 17:30. A dirigere Trapani Altamura Jules Roland Andeng Tonambey, arbitro di origini senegalesi della sezione di Cuneo. Adesso parliamo del Palermo, rimpianti e amarezza in casa rosanero a distanza di 2 giorni dalla sconfitta al San Nicola contro il Bari, una diretta concorrente per la corsa a un miglior piazzamento nei play-off. Il tecnico Dionisi dice senza nascondersi: siamo stati leziosi. Marco Gulla.
Il Palermo è tornato sulla terra di botto. A Bari i rosanero hanno sprecato una ghiotta occasione. Una vittoria avrebbe permesso ai siciliani di agganciare il Catanzaro al 6° posto, ma invece la sconfitta maturata nei minuti finali ha riacceso le speranze play-off del Bari e ha nuovamente messo in discussione il piazzamento dei rosanero. Palermo voglioso, malizioso nel primo tempo, asciutto e senza idee nella ripresa. Oggi abbiamo perso un'opportunità perché avremmo potuto staccare una diretta concorrente o tenerla a distanza perché avevamo recuperato punti sul Bari e oggi invece abbiamo riavvicinato il Bari e quindi sarà una lotta fino alla fine e la prossima partita sarà importante. Ancora una volta il Palermo manca la 3ª vittoria di fila, è già successo diverse volte in questa stagione. Il nostro obiettivo sappiamo qual è e peccato oggi perché non volevamo questo, perché le partite precedenti dicevano che la squadra stava girando, stava producendo gioco. Oggi dal punto di vista del gioco abbiamo fatto passi indietro e dobbiamo metterci sempre il 100% e siamo stati un po' leziosi nel primo tempo e questo non va bene. Rosanero che da martedì torneranno a lavorare in vista del match di Pasquetta in casa contro la Carrarese che ieri ha bloccato il Catanzaro. Questa è l'ultima notizia, il nostro telegiornale finisce qui, vi ricordo che l'informazione su Antenna Sicilia ritornerà più tardi alle 13:30 e nel frattempo a seguire vi lascio con la rassegna stampa curata oggi dal collega Marco Carli. Grazie per averci seguito, buon proseguimento di domenica a tutti.